raghi non vede l'ora che arriva ultimo pezzo di sua collezione di vibratori da discoteca perché cazzo hanno tutti la cappella storta pedizione gratuita estiva e knocking in omaggio ogni tre vibratori da discoteca a ridere perchè non si può ribellare a ridere perchè non si può ribellare a ridere perchè non si può ribellare pacco pacco draghi finalmente finirà quella cazzo di collezione di vibratori da discoteca dio porco e puttana fatta a pezzi d'ultù aiuta a montare pazzol di puttana smembrata di draghi perchè proprio io dio porco chiedi a giorgio io sto guardando ciccio negro spostate testa di cazzo dobbiamo uccidere malvagio pesce viva dio stronzo adesso possiamo scoparci gli scoiattoli dai stronzo aiutami a completare questo cazzo di pazzol tanto quel programma fa cagare oh frucio è il miglior programma mai inventato a pochi episodi fa avevi detto che era un cartone di merda insomma i cinesi mi hanno messo un microchip nel cervello che fa apprezzare ciccio negro e adesso mi piace quindi chiedi a quel cazzo di giorgio a giorgio sta stuprando un cazzo di tronco a ridere perchè non si può ribellare figlio di puttana quella puttana smembrata è mia non più stupra merda adesso draghi monta sua cazzo di puttana e tu non rompi coglioni a draghi sacco da sborra io cane ti prego draghi fammi montare quella puttana morta insieme a te le puttane spezzettate sono la mia grande passione da quando ho trovato mia madre morta nel garage draghi fa quello che tu dice se tu succhia cazzo a draghi vattene a fanculo draghi di merda faccio da solo ed ora montiamo questa cazzo di puttana precisamente i 4 giorni meglio impiegati da quella volta che ho fatto la gita interattiva da uswitz questa puttana è ricostruita perfettamente che vado a fare sesso con il gatto morto che ho lasciato sul tavolo spero non si sia decomposto ma dio porco è completamente decomposto che vado a dormire ciao puttana ciao bella figa draghi non ti aveva visto per caso tuo padre fa il ladro anche draghi ha robato l'innocenza a tante bambine dentro il tuo unico occhio a forma di figa vedo tutto il cazzo di un'universa ma vi siete inculati il cervello che cazzo avete fatto sto cucinando draghi draghi si sente sessualmente violato un quello coglioni del cazzo non dovevate unire i pezzi della puttana così perfettamente avete evocato un qualcosa che nessuno saprà affermare questa notte saremmo tutti fottuti se non la buttate nel cazzo di lago detto questo vado a scoparmi il gatto morto che Giorgio ha lasciato sul tavolo 5 giorni fa completamente decomposto dio porco vado io a buttarla nel lago su le sazzo di mani sacco da sborra succhia cazzi dio porco bastardo mi hai sfracellato la mano non puoi buttare via questa preziosa puttana è perfettamente ricostruita in scala e fottutamente identica ad una persona reale erano anni che gli umani provano a ricostruire una cazzo di cosa così perfetta in tutti i cazzo di dettagli ma fa veramente cagare prima cosa sembra una cazzo di sbastica poi non ha gli occhi e ha una cazzo di figa appiccicata in fronte non ha le cazzo di gambe ha due tette smaciullate non ha le cazzo di mani non ha una stracazzo di faccia e non ha un cazzo delle cazzo di cose che le persone normali hanno porco dio di addio alla tua testa di cazzo perché te la sto per mozzare figlio di una grassa puttana figli di puttana anni in alto quella prostituta deve essere consegnata alla CIA sono anni che le persone provano a fare una ricostruzione di una puttana spezzettata così fottutamente bene e tu ci sei riuscito ma deve essere consegnata alla CIA per la sicurezza di questo paese se prendi la mia perfetta puttana ti porto a farti inculare da quel porco di dio assistente porta via quella cazzo di puttana ricostruita perfettamente grazie a tutti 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 grazie a tutti